Spyro, Ripto è ancora vivo e ci ha chiusi fuori dal castello E c'è di peggio, ha rubato il cristallo che serve per il superportale Spyro, continua a raccogliere quelle sfere Non possiamo mandarti alle spiagge del drago finché non ne avrai abbastanza Servono per alimentare il superportale, ma anche per entrare nel castello Spyro, continua Spyro, continua Mi consola che tu abbia trovato così tante sfere Il mio portale super tecnologico ti porterà i templi fra le nuvole Che delusione Il mio superportale stava venendo benissimo Allora Spyro, la situazione è questa C'è solo un'ultima cosa che posso insegnarti E come tutte le cose migliori, beh, ha un costo Hai scelto un pessimo momento per risparmiare Spyro, ma... Allora... Dare testate è molto semplice in realtà, non devi fare altro... Dare testate... Vedo che hai imparato il valore delle sfere, Spyro Il portale funzionerà perfettamente con l'aiuto della tua incredibile collezione di sfere Contiamo su di te, Spyro Farò del mio meglio per rimettere in funzione il superportale Te lo prometto Per rimettere in funzione il superportale Bene, Spyro Ora che hai le sfere, eliminare Ripto sarà solo questione di pochi minuti Beh, in ogni caso, buona fortuna È dietro questa porta Per rimettere in funzione il superportale Per rimettere in funzione il superportale Per rimettere in funzione il super Del死 Per rimettere in funzione il superportale Un'ultima avventura sul circuito, Spyro, non costa molto, sai D'accordo, torna quando... Saggia decisione, scommetto che un drago veloce come te vincerà i soldi in un baleno Saggia decis... Un'ultima, un'ultima, un'ultima. Un'ultima, un'ultima.